Gianni! Sì, Gianni! Sì, Gianni! Sì, Gianni! Sì, Gianni! La scuola! Sì, Gianni! Sì, Gianni! Sì, Gianni! Sì, Gianni! Sì, Gianni! E' vivo! E' notte insieme a noi! I giornalisti possono fare un passo indietro, i paure ci lasciano! Sì, Gianni! La scuola! E' li CN Forza, forza, forza! Forza, forza!